Continua l'inverno dei preoccupanti involuzione della VL che inaugura il suo 2024 cadendo in casa con Sassari 69 a 79 al termine di una partita surreale in cui esplode la contestazione dei tifosi con la curva che abbandona anzitempo il match. Un gesto d'impatto all'interno di una partita in cui la VL gioca un buon primo quarto prima di affondare su un clamoroso meno 30. Altrettanto clamorosa è però la rimonta che si ferma almeno 4-2 minuti dal termine. Finale in cui Sassari riemerge vincendo la contesa e affossando la VL in piena zona retrocessione. Nel calcio Befana amara per la Vispesero che incappa nell'ennesimo pareggio ancora una volta quando era un passo dalla vittoria. Albenelli finisce 1-1 lo scontro diretto con la Spal in cui la Vis va in vantaggio dopo appena tre minuti col quarto gol stagionale di Carson questa volta su colpo di testa servito da Blumamona. Vantaggio che dura 90 minuti fino a quando al quarto di recupero la pressione ferrarese trova il premio su calcio d'angolo di Maestro svirgolato nella propria porta dalla deviazione di Peixoto. Nel calcio 5 invece l'Ital Service lotta la pari contro Napoli in terra campana per almeno tre quarti di gara. Nel finale i campani scappano via e si impongono 4-1 rendendo vano il gol dell'ultimo acquisto Moab. La sconfitta nell'ultima di andata decreta anche il tabellone del primo turno di Coppa Italia. Agli ottavi di finale il 23 gennaio sarà gara secca sul campo della Sandro Abate. Sorride invece l'altra squadra di Casital Service, il Loreto Basket, che inaugura il 2024 con una vittoria. Al pala Megabox la scuola di Foglietti batte Rosetto con un convincente 94-76. Impianto di Campanara in cui 24 ore prima aveva continuato a vincere pure la Megabox Vallefoglia che contro Bergamo trova il terzo successo casalingo consecutivo. Una vittoria per 3-1 con i parziali di 25-20, 22-25, 25-18 e 25-13 in una partita che ha legato sport e cultura ospitando il simbolico passaggio di consegne fra Bergamo, capitale della cultura 2023 e Pesero, capitale 2024, fra il sindaco lombardo Giorgio Gori e l'omologo pesarese Matteo Ricci.